Non ti assicuro che il mondo è pieno di nessuno in cerca d'amore. Lasciati vedere per quello che sei. Per quello che vale, perché tu vale. Io non sono che... sono un po' confuso. Sono così per Simone. Non so bene cosa sono. Ah, sei confuso? Non so. E me lo dici molto? Io al posto loro mi stavo sento. Perdo è te, proprio un eroe. Non ti facevo così coraggioso. Secondo te perché Manuel te l'ha detto a te? Perché Manuel era uno strozzo, va bene? Non è vero se sono uguale, ma perché? Tu sei lo strozzo tutti i giorni, va bene? Tu per me manco esisti! Vaffanculo! Vengo con te. Sì. Ti posso dare una mano? Ti do una mano io che sbarra. Sì, mamma. Dove vai? No, io non frequento nessuno. La Manuel. Sei vero? Guarda che sei strano. Perché è strano? Ma sei strano come ragione, sei strano come te vesti. Sono sicuro assolutamente. Sono sicuro assolutamente. Sono con me. Ma come pratica? Come parmi. Sei un perfetto o no? Dove lo vuoi? Qui c'è un'altra persona. Emanuele. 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 Non ci posso dire di più. Simone. Sì. E ti chiede a tornare. Emanuele. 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 L'ho stare con una più grande. Emanuele. Emanuele. Che fai? Torni. Non te che devi prima scusa. Mi voleva la pena. E poi pianta di raccontare a stronzare. Anamico, eh? Non lo so, fammi capire. Mica non ti piaceva io, ragazzo. Ti sei dimenticato la sera che ero là? Emanuele. Hai capito? Non lo so scordare. Si muove io ero costretto. Tu no. Perché? Vuoi per amore? Non mica sono innamorato di te io. Sei sicuro? Sì.